Ma che ti stanno a farlo? Victoria! Victoria! Arrivo! Accomi! E' cala! Victoria! Ma che ti stanno a farlo? Oddio! Animal the cannibal! Eccomi, Victoria! Tutto finito! C'è Fabio tuo! Ah, patato! Perché ti fai i cazzi tuoi? Ma di che te bici? Di che me bici? Ma dove siete tesora? Di ceccano? Di vetrarla? Ma che state a fare, porcate? Con ste panze? E te mozzino! Che vuoi partecipare? Oh sì, insieme! Piace questo come me la! Che vuoi? Ci vendere con la cadena? O me vuoi frustare il danno? O me vuoi stridurare la mano? O prendere la cosa? Dai! Proponi, proponi! Sì, una secchiellata sui coglioni! Tieni! Così si è contento! E beh! A me niente! Ma mamma può per cento sulla gengile! Ma che migliora! Tieni la tua famiglia! Oh sì! Tieni la tua famiglia! Tieni la tua famiglia! Grazie a tutti